Becchi mi rutti in faccia. Scusa, sei venuta a fare... Fa tutto parte dell'amore. Sei venuta a fare cosa? Tu sei venuta qui a ruttarmi in faccia e poi mi lecchi. Però se io voglio darti un bacino, tu non te lo posso dare. Bisogna cambiare questa abitudine. Tu mi lecchi, io ti bacio. Vieni qua. Aspetta. Fammi dare un bacino a Lido. Fammi dare un bacino. Molto suo agio. Solo la mami può dargli i bacini. Lido. Sono qua, senti le voci. Un bacio. Dammi un bacio.